A uno sconosciuto di Walt Whitman. Sconosciuto che passi, non sai con quanto desiderio io ti guardo. Tu devi essere colui che io cercavo o con lei che cercavo. Mi arriva come da un sogno. Certamente ho vissuto in qualche luogo una vita di gioia con te. Tutto è ricordato mentre passiamo l'uno vicino all'altro. Fluido, amorevole, casto, maturo. Sei cresciuto con me, sei stato ragazzo o ragazza con me. Io ho mangiato e dormito con te. Il tuo corpo è diventato qualcosa che non appartiene soltanto a te. Ne hai lasciato che il mio restasse mio soltanto. Mi ha dato il piacere dei tuoi occhi, del tuo volto, della tua carne. Mentre io passo, tu ne prendi in cambio della mia barba, del mio petto, delle mie mani. Non devo parlarti, devo pensarti quando seguo da solo o veglio la notte da solo. Devo aspettarti. Non dubito che ti incontrerò ancora. E a questo devo badare di non perderti.